ragazzi classe 2000, Federico Vianni in 1, Simone Masetto in 2, Matteo Persello in 3, Davide Donatelli in 4, Daniele Tonon in 5, Tommaso Salgarelli in 6, Luca Crivelli in 7ª corsia. Decisa la superiorità di Giorgia Perrotta, la campionessa italiana giovanile in carica 27,20, mette tutte d'accordo e si prende il miglior tempo delle qualificazioni ragazze.